Nient'altro che parole è uno dei due libri dei quali Annalisa Teodorani ha scelto di leggere alcuni versi per Bologna in Lettere, un libro uscito nel 2016 come ebook nella collana Zoom di Feltrinelli, il cui titolo si pone come una dichiarazione di modestia. Sembra che venga attribuito un valore inessenziale all'ascito della propria scrittura. In questa vita ho praticato l'effimero. Quando stenderanno l'inventario dei miei beni, non troveranno altro che parole. Una svalutazione che da un lato trova contraddizione nei versi stessi, che investono la parola di una forza creatrice sacra, divenendo il frutto del proprio lavoro che sgorga dalla mano come una stimmate. Con un'allusione alla Genesi si rivendica il suo potere di dare un nome alla vita e tramite la nominazione intervenire su di essa per cambiarla. Le si riconosce una forza vivificante, la possibilità di eternare la gioia di una rinascita. La parola è l'inquietudine del mattino che si sveglia come un bambino che cerca sua madre, è come un figlio da curare e crescere. E per Annalisa la parola è quella del dialetto sant'arcangiolese, stilisticamente asciutto e ruvido, da lei scelto come lingua universale della poesia, radice atavica e al tempo stesso saldamente affondata nella contemporaneità. Ma a proposito di quest'autrice, vale la pena parlare di bilinguismo poetico, non solo perché ha scritto anche versi direttamente in italiano, ma perché le sue poesie, pensate nella lingua materna, sono accompagnate da una traduzione che non si pone semplicemente come ausilio alla comprensione dell'originale, ma in quanto opera valida in sé, formalmente curata e di grande impatto. Un tratto saliente di questa scrittura è la concisione, che secondo l'autrice viene da una sua naturale tendenza a cogliere l'essenzialità, ma è anche un portato del dialetto stesso, dotato di un vocabolario ridotto e di pochi sinonimi per nominare le cose. Tali aspetti si riverberano nella scrittura in italiano, senza depauperarla in alcun modo, perché queste liriche, caratterizzate da un linguaggio semplice e immediato, sono abbagli di luce, straordinarie concrezioni di senso. La visione dell'autrice illumina minuzie che passano di solito inosservate, ma custodiscono epifanie che si lasciano cogliere solo da uno sguardo acuto, curioso e ancora capace di infantile sorpresa. Nelle poesie di Annalisa, in cui è possibile riconoscere lo spirito della tradizione giapponese degli haiku, avviene una sorta di osmosi tra la piccola realtà del borgo, di cui vengono catturati dettagli artificiali e soprattutto naturali nel loro mutare in accordo con le stagioni, e la propria interiorità, spesso colta nell'atto di interrogarsi nelle dimensioni del sogno e del ricordo. Se per quanto riguarda l'uso del dialetto i riferimenti sono Nino Pedretti, Raffaello Baldini, Tonino Guerra e in particolare Giuliana Rocchi, la cui Fevra Lisira brucia coperta da piume di pulcino al termine dell'altra raccolta qui presentata, La stagione delle more bianche, uscita per l'editore Carta Canta nel 2014, la malinconia e l'inquietudine esistenziale ci riportano i simbolisti francesi. In particolare, la teoria delle correspondances di Baudelaire, che postula un'assonanza tra fenomeni naturali e stati d'animo, qui apre la possibilità di riflessioni filosofiche e squarci sapienziali fino al vagheggiamento di una palingenesi dell'umanità in una nuova dimensione, vera e grande come il mare che spalanca l'orizzonte dopo il cavalcavia. È la natura a offrire una grammatica di segni funzionale a esplorare i grandi temi umani, dalla morte, i morti che vengono incontro a braccia spalancate come un vento d'estate, all'amore, il pesco in fiore che si profila nella nebbia, dal dolore, le more bianche che cadono da sole per la disperazione, alla speranza, la rondine da serbare trovata in fondo a un sogno, dalla perdita, filari di alberi spogli contro un cielo terso, alla gioia. Il bene d'oro del grano, il sole nel cuore. Andevi su una schiusa, tourné, per una sorpresa clagné, per non sintoi che i dei è longhe, e i è tot compagne. Lei come andè dalla cambra da let, me bagni, ad nota. La breva spausa, pufè come cut pair, anche la breva spausa le andè sotto terra. E la ia, i fior foint te vaes. Cla luce. Mumè un pis, cla luce cla trabala, che tutt'al volti ca la guerd an capes, s'la voia d'arvanzè o la se stufa. Partot al pianzeudi, partot i fuga. Partot al pianzeudi, ca
che non trovi se una consolazione. E per tutti i fughi, chi si è smorto da parlare, ma prima, chi si è portato via in quello. Eli e Raghi, a Toni ne fino a fetti in durmantè. Eli e Raghi, al sei imbrucevi, e tu una nota pur sia, dalla nebbia le scappura, un pesg in fior. I tumult, tlaura, che la proima fuschea la beisa la terra, tra quel che t'vaid e quel che cui mazinè. Fa count, chi t'venga incontar l'ou, i tumult, abbraccia verti, come un vento d'insteda. Tournée à Pansès. Le belle, tournée à Pansès. Dopo questa steda long una massa. Cilort, e mi zardoini, e mi campsent, du foil d'erba tra i sassi. La rondna, te la trovare, magari in che vamo in sogni, come prima a svigès, e dopo tanciù dare pioioc, posta che l'ambaga vea. Una primavera. A Trigal una primavera, clesnò una parola. Mattin la da count, cla fioressa, par tutta la voita.